Tutto esaurito al Teatro Rendano di Cosenza per il Gran Galà Lirico Sinfonico. L'orchestra del teatro, diretta per l'occasione dal maestro Donato Sivo, ha eseguito 11 brani tratti da arie di opere liriche tra le più famose, spaziando da Rossini a Donizetti, da Bellini a Verdi, a Puccini, a Leoncavallo, a Mascagni. Sullo splendido palco del Rendano si sono alternate due tra le voci più autorevoli del panorama lirico internazionale contemporaneo, Maria Pia Piscitelli e Francesco Anile, che hanno anche duettato più volte ammaliando la platea. L'applauditissimo concerto, per volontà dell'amministrazione comunale, è stato replicato all'aperto, su un grande palco allestito per l'occasione, proprio all'inizio dell'isola pedonale di Corso Mazzini. L'energia e la maturità artistica dei giovani componenti dell'orchestra semistabile del Teatro Rendano ha letteralmente rapito un folto pubblico che, nonostante il freddo pungente, ha applaudito fino alla fine una tra le realtà più entusiasmanti del nuovo progetto culturale che vede protagonista la città dei Bruzzi. Stiamo cercando di ridare la centralità alla città che aveva un tempo, una centralità dal punto di vista della solidarietà, della cultura, ma anche delle attività commerciali. Abbiamo avuto l'idea di costituire questa orchestra semistabile con tanti ragazzi, molti della provincia di Cosenza, molti calabresi che sono venuti qui a Cosenza a fare le audizioni. È un'orchestra che si sta sempre più affiatando, che sta allietando le serate dei cosentini. A Rendano abbiamo voluto portarli anche in città, nel centro, nell'isola pedonale, nonostante il freddo, e devo dire che è stata molto apprezzata come iniziativa. Sono contento, sono ragazzi che stimo molto e apprezzo perché si stanno impegnando, sono molto bravi. Nella nostra città esistono molti talenti musicali, molti giovani che si dedicano anche allo studio della musica, che diventano poi musicisti apprezzati nel resto d'Italia, quindi non vedo perché non dargli un'occasione anche nella nostra città.